Abbiamo qualcuno in linea pronto? Chi abbiamo questa volta? Mario Fabio! Oh Jonathan, che piacere sentirti! Sono veramente... pesci, mare! Oh, bene, mare, bene. non l'abbiamo visto pesci, mare! Che Ma cosa, troppo pesci, che cosa è mare. successo? Che cosa è successo? Non farmi stare sulle Mare, spine, non farmi stare sulle tu bestia spine. dell'Icomastice! Veramente bestia E questo lì, giorno, mare, scendale! È veramente... Mare, vabbè, iniamo a lasciamo finire la partita di Linder, mare! ma davvero? Linder, Bayern Monaco! Ma roba da matti, Mare, cioè... Champions League, mare, vince un Mamma Linder, sai? mia, l'invidia di chissà quanti amici. Mare, iniamo a Madrid, mare! Oh, mare, ma Madrid è china di spagnoli, mare, troppo china, mare! Troppo pesci! Sì, si trova Tutti sei dei cinesi, mare, troppo sciano! Bene. E senti, allora siete partiti tranquilli? Tranquilli, mare, quali tranquilli? Immagino che... Ma quali, avete mare, battiamo con 127 dell'Icomastice! Scusa, avete fatto tutti sti chilometri con una 127? Tu ci dici, mare, ma sei sicuro che ci arriviamo a Madrid, mare, partendo di Catania? E tu dici, mare, a quando partiamo? Non arriviamo, ne filmiamo! Allora, guarda, è veramente l'Icomastice, è veramente devastante. Mare, partiamo con 127! Mare, in Chiarate San Gregorio si filmava! Sì, mare, ora uniamo, mare! Ancora prima di arrivare al casello! Vai, mi dici, mare, ne esci pollice, mettiti di sta maniera, scandal, tu ne esci a coscia, mi diciamo mare al lato lasciata, mare, mi fece chiarare in camionista, mare, troppo numero uno. E sono convinto non sicuramente per merito del pollice di Allicamastice. Mare, anzi lo voglio salutare, mare, se sei all'ascolto, oh, bisonte della strada. Bisonte della strada. Se sei all'ascolto, mare, grazie tante, mare. Cioè avete fatto San Gregorio Madrid. San Gregorio Madrid, mare, con bisonte della strada, mare, numero uno, tutto surato, mare. Mamma mia. Mare, era davvero un camionista vero, mare. Che schifo. Non per i camionisti, per carità, dico, ma per questa fattispecie camionista che mi stai descrivendo. Mare, noi per dirci grazie, e poi appena arriviamo a Madrid, perché ci troviamo tutti i moschiti, due motori davanti, mare, sai che c'è una dietro. All'Icomastice sicuramente. All'Icomastice, mare, non ti dico metodo, lasciamo perdere. Chissà perché. Però mare, noi per dirci grazie, ci dissimo, mare, ora ti lavamo viccio. Mare, non è che c'erano insetti, ma di sotto c'era cucciglio, mare, due costoli di Messina, c'erano occhi vuoi, rizzi, mare, c'era di tutto, mare, non è che c'erano solo animali volanti, c'erano magari animali marini, mare, sì, mare, mo sito che passiamo a nuoto, mare, sì, ho battuta, mare. È bellissimo, era una sorta di anfibio, altro Chantal, che camion. mare, mentre noi ci pulsiamo, viccio. Cosa faceva Chantal? Noi sappiamo, mare, scompariò, lì è bisogno della strada. Ma roba da matti. Ma non sai un mare. Insomma, aveva bisogno di qualcosa. Non lo so, un mare, lì scompario, un mare, lì Camacci ci fa finta di niente. Beh, ma come va? Chissà come va. Mare, sono di lì Camacci ci Chantal. No. Tu sai com'è, no? Sì, però mare, insomma. Mare, se chiri di CSI. Mare, tu di CSI tu. Sì, ma scusa, ma che c'entra? Mare, c'ho un tessuto epiteliale di 50 di Catania. Mare, compreso imbarai, mare. Tessuto epiteliale. Compreso quello di bisonte della strada. Mare, non dice sì, mare. Sempre su CSI. Bene. Basta, mare, arriviamo a Madrid. Nessuno sa. Mare, ci dici, troppo bello. Ma è troppo bella la città. Bella, devo dire che non ci sono mai stato, però è bella. Mare, a Madrid si fumano magari fogli da lì. No, ma che c'entra? Ma che c'entra? Mare, rullano magari mare a paglia. Ma è stata una tua sensazione? Mare, io ho visto a due spagnoli che si fumavano a zammare di una sedia di tavolino, mare. Allucinante, da bar. Secondo me era uno solo e tu ne hai visti due, guarda, perché anche tu noi c'eramo troppo pesci, però erano già equipaggiati di Catania, capisci? Ah, bene, siete arrivati. Poi bisogno della strada era di noi, mare, era di noi. Hai capito? Mare, in aria lavo così troppo spettacolari. Ho capito. Quindi siete arrivati. Basta, mare, erano troppo pesci e se domandiamo a uno ci diciamo, mare, andiamo a Chiri, mare, a finire la partita. Dici, ancora troppo prestos. Dici, vai, troppo prestos. Ci dice, ora che facciamo? E sta l'arena. Ecco. Dici, mare, c'è l'arena, andiamo a vedere bello film. Che c'è? Mare, c'è siamo, a quali film? Mare, a me mi pareva che era come all'arena Adu, a Catania. Invece cos'era? A quali, mare? C'era uno tutto vissuto sciano, tutto attillato, mare, che causi cutti. Sì, mamma mia. Ma senti, per caso... Aveva i caccettoni bianchi, mare, che bonbon. Ecco, e aveva per caso una mappina? Mare, si muoveva come un buppigno, mare, c'è un pusciano, ci metteva qua con la pigno, mare.
mare, aveva un mantello rosso in mano, mare, il capello di Topolino, lei vede il capello di Topolino, che non caricchi, mare, come no, ma quello sì, vabbè, ma quello fa il torero comunque, cioè, torero. Mare, era Gio Busciano, aveva vestito mare tutto dorato, tutto luccicante, a me mi passa con io fatto, ma poi c'aveva cuore, ne capiti, mare, Gio Busciano. Ma sarà stato anche un torero abbastanza famoso. Mare, di causa lì pati in culo, pare cavattelli in euro con culo, mare, tutto scitto, mare. Con tanto di conchiglia, perché sai com'è, insomma, può anche capitare. Mare, vuole conchiglia, riso calamaro, vuole conchiglia. Vabbè, anche se, però guarda, mare, a un certo punto ho visto questo mantello in mano, mare che furiava da suo posto, questa specie di stadio. Sì. Ora capivi che si chiama arena. Ecco perché. Era c'è tutta l'arena, capisci? Non è proprio così, però va bene lo stesso, è anche giusto che sia così. È giusto, perché si chiama l'arena? Certo, c'è tutta l'arena a tipo Ndellito. C'è tutta l'arena a tipo Ndellito. Jonathan, vedo che anche tu oggi veramente sei sulla lunghezza d'onda giusta. Sì, che era pure un gangetto, un bare. Esatto. C'è sì un bare mitedo enorme, bare. C'è sì una mucca, un bare enorme, tutta niura. Allucinante. Con le corna? Guarda, allucinante, ci dici, mare. Ma chi sto mare, sto calamaro che ora si mette a combattere in questa mucca, mare. Cioè, sa che si è fumato, mare. E che si, c'ho pure perso. Insomma. Mare, io magari ognissi. No. Capaci si fatti fa mare, ora ci calo io, mare. Ci posso dire io, mare, che ci vuole? Che ci vuole, certo, all'Iccamastice sempre. All'Iccamastice c'aveva i parenti, che stavano a Maniace, c'erano i pecori, mare. C'erano i un po' abituato. Quando era lì, quando domenica ci buttavano da, visti? Ho capito, quindi è cresciuto. E il gioco fu che ci consumavamo, mare, perché da vicino c'era un gambetto, non coltivavano e bazzana. Hai visto? Rilassante, mai si consumava gioca. A 7 anni e mezzo già era perso, mare. Ho capito. Mare, lì Camassi a 7 anni e mezzo, da piazzetto che uscivano tutti già. Porca miseria. Caspita, è quasi un modello per te, no? Mare, scinì dall'arena e ci dissi, compare, ci penso io. Ti chiamo, mai, un cappotto russo, una specie di giacchettina russa, mai ci misci davanti a da mucca. Mare, a mucca, tagliamo da facci. Mare. Ci resi qualche coppa a cazzare mandarina. Pare patti verso all'Iccamastice. Mamma mia. All'Iccamastice chi fa? Pare ne saliva. Mamma mia. Pare un poco di saliva di quella sopra saliva all'Iccamastice. Povero toro. Pare abbiamo un derina, ma un toro sì che andava tipo sei presenti di motocicletti quando prendi il governo davanti. Bravo all'Iccamastice, guarda, gli faccio i complimenti. Anzi, faglieli tu i complimenti. Ci abbiamo tutti i ciuri, rose, mare, di tutto, bravo. Siamo orgogliosi all'Iccamastice. Mare, niente, poi all'ultimo se non fischiavo, mare, si è reso conto che stavo consegnando tutto lui, mare. Ma siete veramente, ma come? No, ma tu mi sciuto, mare, ma e quindi la partita? Mare, era pessimo. Come? Cioè non avete... Non ne fecero ciaceri. Ma certo, quando ci siete arrivati, scusa? Che già c'erano non c'è studati, mare. Ma siete veramente... Sì, ma manco Mourinho c'è. Ma che Mourinho? Ma Balotelli. Ma che Balotelli? Milito. Ma che Milito Porto Salvo? Ma che cosa? Ma che cosa? Noi ci dissimo che erano da, che visto i gol. Ma quindi avete speso dei soldi, avete affrontato questo viaggio, avete anche guastato la 127 di all'Iccamastice. Ma la verità è che bisogna si buttava i sciandale, ne restava mezza nasciata una penna. Chissà perché, ma lo avevo immaginato. Darrina. Ma ci male, ne dormiscemo, eravamo troppo versi. Ho capito. Bisogniamo male tutta questa cosa. Vabbè, allora facciamo una cosa, io non lo dico a nessuno. No, male. Se qualcuno dovesse dirmi qualcosa, io tranquillamente dirò che avete visto la partita, anzi che tu hai telefonato alla radio per raccontare la partita azione per azione. Mare, grazie, sei mio fratello. Va bene, fratelli, ne ho già 2 e mi bastano, guarda. Hai ragione, Mare. Va bene. Sogno troppo perso. Sei troppo perso. Troppo consumato. Ciao Jonathan, ci sentiamo un'altra volta. Ciao Jonathan.